C'era una volta la pefana buona tutt'intente a fare le pambole per i bambini, ma aveva una sorella così cattiva. Un brutto giorno la sorella cattiva ruppò la scopa della pefana. La pefana buona e per un'idea avrebbe messo la polverina magica nel latte e così la pefana buona andò tutta contenta con la sua scopa per fare felici i pambole. Ha ha ha! Grazie a tutti!